per approdare a questo termine, appunto, mascolinità, ricorri alla musica, no? Ricorri alla musica e in particolare a un colosso della musica, no? James Brown. Che ponte hai immaginato tu tra mascolinità e questo grande personaggio, questa icona, insomma, della musica del secolo scorso? La canzone a cui facevo riferimento si intitola It's a Man's World. È un mondo, non si capisce bene se di maschi, per i maschi, fatto da maschi. Fosse oggi, 60 anni dopo, urleremmo allo scandalo, perché abbiamo capito delle cose nel frattempo. Maschio è una parola che viene dal latino, mas maris, terza declinazione, da cui deriva anche il marito, da cui deriva anche il masculo. Mas è la parola che significa maschio, però masculus è il diminutivo, quindi è il maschietto. Tu stesso ci hai raccontato che la parola woman, donna, contiene anche la parola uomo, no? È curioso, no? Ci sono delle immagini che veramente sono molto suggestive e marcano le culture dei popoli che usano quella lingua. La mascolinità è ben diversa dalla maschilità. Mi auguro che la parola mascolinità sparisca o, diciamo, lasci perdere la tossicità e diventi un po' carina come era il masculus, cioè quel vezzeggiativo.